Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, oggi siamo qui con te, ah no siamo con Iaco Salve ragazzi, bentornati sono qui con Charlie, con Metano, come state? Come va? Da un po' che non ci sentiamo La tristezza di tutto ciò è enorme, comunque ragazzi siamo su Everman, ovviamente con Iaco come avete sentito dalla sua bellissima voce sexy Che se non sbaglio è la prima volta, a parte nell'altro di ieri che l'ha sentito sul mio canale, quindi GG Iaco per essere, sei mancato a tutti Iaco, a tutti, no non è vero Non è vero, comunque ragazzi, comunque ragazzi non so se ancora faremo i trollini, giocaremo in modo serio, ma comunque noi ovviamente proveremo a fare lezzate varie e speriamo in bene, dai ci rivediamo in partita E comunque viva la fi, allora, allora andiamo in questa partita ragazzi e siamo qui su Castelli a fare i lezzini Allora Iaco, i castelli sono tanto belli, no in verità è fatto di Cobb, no non è Cobb, sono i stone No, ho messo le casse di Opaua Chi l'ha messo? No, l'hai messa te? No, non l'ho messa Allora, siccome io non ho voglia di leggere quanto danno, fanno le cose, tipo ora le prendo una ad una e me lo esamino a modo Così ci ammazzano No, no tranquillo, tranquillo Io Così ci ammazzano Non è vero Iaco, non lo farà nessuno Ma tu dove sei? Al centro Ah sei lì, ti ho visto Ricordati che io sono una persona brutta Allora, oh qua ce ne sono due, sono in 3 in team Tu sei Justin Bieber Sono 3 in team Ah sì? Sì sì Però questo qui forse lo butto di sotto Dai che forse lo butto di sotto No, non ci credo Ho stato dato due palline da ammazzare Aspetta, ti raggiungo sul tetto gigante Eh man, serve veramente grosso aiuto qui perché Aspetta, forse cosa ho da darti No, non è vero Ciao Ma è sotto, è sotto Ma come cazzo è possibile? Sponato il pollo Aspetta Ok dai che le ho tirato un bordello di colpi Dai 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 Forse che lo butto di sotto dai Ok perfetto No, la roba dove è finita? Vai a prendere qualcosa Sicuramente è rimasto qualcosa lì in fondo Uh Vai a controllare, cosa c'è? Uh, armatura Oh c'è uno davanti, c'è uno davanti Da destra, da destra, da giù L'hai visto? Ok perfetto Aspetta, vabbiamo a mettere qua Considera che le ceste sono OP Quindi si trova di tutto qua dentro E apri le tutte, mi raccomando E sicuramente non le hanno prese queste qua Infatti ecco qua, c'è un bordello di roba proprio Io prendo un po' di cose a caso perché mi piacciono Tu ce l'hai un arco? Eh, no No? Perfetto, perfetto Nemmeno io Sai che ci sta venendo nel culare quello là? Tieni, tieni, tieni Te l'ho lanciato un'armatura Mi hai fatto spaventare Ma come? No, ho fatto un'armatura di diamante Ah, allora Eh, ma... Non lo vuoi Allora, uno è qua giù davanti a noi L'altro non capisco Ok, ho trovato anche una cosa più potente Aspetta, io qua sto prendendo un po' di cose OP No, non è vero, non c'è nulla di OP Mi sei messo full diamond, ma fai un po' schifo No, no, assolutamente no Gli ho detto che mi serve qualcosa da mangiare perché c'ho fame Ma te ne dico... Eh, infatti Sto dicendo, ma dov'è il cibo? Ma io, cibo, non ce n'era nemmeno uno di cibo, eh Trovato una mela È mia Anche io ho trovato una mela Ne ho una dorata ma mi sa che mi tocca sciopparne un pochettino perché boh Comunque aspetta, man Allora, ce n'è uno da... Oh, ce n'è uno al centro, ce n'è uno al centro Dammi tutto il tuo cibo, stifoso Dove sta andando? Questo olso giacca mi butta di sotto Ma come con un colpo? Ma che merda No, allora, aspetta Questo qui ha shatni se basta Come ho fatto a buttarli sotto da qua con un colpo? Vabbè, non lo so Comunque, Jaco, siamo rimasti anche in pochi Quindi... Guarda dove è quello là? Ma perché mi dite team? Siamo in quattro Io so dov'è uno, Jaco, l'ho visto prima Però l'altro, sinceramente Ma... Che c'è, ma sei dato fuoco da solo Aspetta, provo a salire da lui e a non fare nulla Fatti notare Ce la fai, fatti notare? Sì, sì Ok, ho visto lì che prende un po' fuoco È morto? No, no, non è morto Aspetta che provo a fare una cosa Oh, forse ti ha visto No, no, non ti ha visto Sto provando a fare una cosa tattica, eh Aspetta Muore tantissimo Se il peso di un bambino di sparate La mia spada ha fatto tantissimo danno, eh Quindi proprio... Ma lagga Dove è finito? Eh, ha laggato e è caduto giù Come è caduto giù? Eh, gli ho dato un colpo al laggato E si è trovato morto Ma se la kill l'ha data a me Vuoi dire che l'ho dato io l'ultimo colpo Come ha fatto? Ma no, ma gli ho dato io l'ultimo colpo Guarda la kill Eh, ma laggava il tipo allora Eh, ma laggava tantissimo E te ti vedeva a modo Lui invece andava a scatti Ma cos'era? Comunque, Jaco Guarda, dove è quello là? Solo uno Aspetta un attimo È che io voglio fare una cosa tipo le zina Perché c'ho fame Ragazzi Devo comprarmi il cibo Scusate, ma veramente c'ho fame, eh Comunque, Jaco E laggiù? Io ancora un ender pearl Mi ci potrei anche tippare volendo Però... Boh Aspetta, no, no Provo a fare quello che fate Vieni, vieni, vieni Arriva, arrivo, tranzollo Sperando non scappi al centro Madonna che se scappa in torino Non dovrebbe avere grosse speranze di vincita Almeno non contro di noi, ecco Comunque Ma... Aspetta, Jaco, Jaco Fermati, non tirare più nulla Portato giù Lo voglio uccidere io Oh, facciamo scontro serio Serio, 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 serio Man, man Fermati No, laggo, laggo Man, man, fermati Laggo, laggo Allora, fermati, man Non ti sento Non capisco Facciamo uno scontro serio, man Non ti sento Man Ho detto serio Dai, cazzo Fai schifo Fai schifo, veramente No, cosa ho fatto? Jaco Jaco Cosa fai? Jaco Vai via Ma dove cazzo mi è messa la lava? Vai via, Jaco Cosa stai facendo? Non puoi fare questo al tuo padrone Brucia Ma perché? Da dove te hai tira la lava? Eh, man Ma qua, guarda È un casino Come faccio ad arrivare da te? No, vabbè Io non ci credo che sto facendo Non ci credo Che sto facendo tutto questo Per cercare di ararti Quando non ci riesco Poi è tristissimo Nascosto in un punto lezzo, immagina Aspetta, aspetta Che vengo a prenderti Lo sai che io quelli come te Che fanno i camperini brutali così lì Non sto facendo il camperino Ho un cazzo di Un guazzo di cuore Un guazzo di cuore di vita E non hai cibo? Eh no Vabbè Vieni Leggino Deve morirci tanti Ma guardati Ma guardati che schifo Che fai Dio mio Cos'è questa roba? Oddio Ok No, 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 no Ti prego, Jacopo Ti prego, Jacopo No Ciao Quenta vita avevi Avevo tutti i cuori in realtà Che schifo Che schifo veramente Sei una merdaccia E' tornato sul cane di metano col botto A fare il lezzo Ok ragazzi seconda partita Mappa ghiaccio E bisogna vendicarci Comunque voi shoppate troppo Siete delle persone Di merda Perché voi shoppate C'è chi dice che noi shoppiamo troppo Ma poi sai cos'è la cosa triste E' che tutti i resti degli youtuber che fanno video su Skyverse E cose simili e hanno effettivamente i soldi Come noi più o meno infiniti Vanno in fondaia a mondo tutti i round E poi ragazzi Guardate i giocattari che ci sono Sono full diamond più di noi Ma infatti no perché la gente non si fa problemi a shoppare full diamond Noi abbiamo un minimo dignità Comunque c'è un piccolo problema Quale? Anzi non è poi tanto piccolo a dire il vero Che io ho una spada in legno E quella accanto a me È full diamond E forse si tippa anche No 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 Non c'è questo qui E' uno di quelli shoppini brutali che aveva shoppato tutto Aveva la spada in diamante della full diamond Cosa che non puoi trovare No ma vedi solo noi shoppiamo No ma figliati Lui non poteva trovare il full diamond Oddio c'è un altro al centro C'è un altro al centro Non so cosa fare Gli ha coiuto Non so cosa fare Scappo Eh no io sono impegnato Guarda infatti anche lui ha l'ender pearl Perché ha shoppato C'è uno invisibile No E uno è stato ucciso Ora E quello è morto No Che cosa è invisibile No non sono invisibile Ma pensi veramente che sia così lezzo Ma riesci a durare tre secondi senza farti sgamare Ma fai veramente schifo Tre secondi senza farti sgamare proprio Comunque veramente c'è uno al centro Che ha shoppato di tutto Quindi io non voglio andare contro di lui sinceramente Vado a prenderlo Lo vado a prendere Esatto esatto fai bene E tipo io sono praticamente nella parte di sopra Ma come fai a vedermi Eh ci avrei qualcosa Avrei gli effetti Ha messo una mella dorata per caso Oh Men Ma come ha fatto a vedermi Ti ho ucciso Sì Uh attenzione Iacorollo che muore E mi servivi per vincere Iaco Mi servivi per vincere Iaco ne ho uno davanti Ma lui è full diamond Perché tipo Aveva shoppato il cristo Ce la puoi fare Sinceramente penso di no Però aspetta Posso andare sopra di lui Tirare il veleno Ok Ok L'ho tirato il veleno Si è avvelenato Io non lo mangio Dai No si è tipato Si sta per tipare Si sta per tipare Ho tirato due sparate Prima che si tipasse Ma è ancora vivo Ora mi tipa al centro Mi sono tipato proprio dove lui Gli tira un pochettino di sparate Mangia le vele Oh mio dio E' morto nel vuoto No si è tipato Ma è caduto nel vuoto Perché ha sbagliato l'ender Oh Mi manca soltanto uno Ah no non è vinto Mi manca soltanto uno Mi manca uno E vino Ho paura Ma vino contro vino Si Esatto Ma non so dove sia Penso E' invisibile che tu sappia Eh si Lui ha queste tattiche qua E' diventato No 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 Man man mi stai dicendo Veramente che è invisibile lui Può essere invisibile Ma scusa Ma non ti ha ucciso lui Aspetta Ah no Non ti ha ucciso lui Cavolo In effetti Non lo vedo da nessuna parte Penso E' proprio invisibile Oddio no Aia Aia qualcuno Prende Deretano No no io sono già Che arriverà qui da qualche parte A buttarmi di sotto In qualche modo strano Oh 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 Mi sembra qualche effetto strano Particellare Forse non è vero No no Jaco io ho paura Jaco io non voglio Seriamente Dai vai Io ti giuro Sto vedendo delle particelle Stranissime Oh eccolo qui Eccolo qui Oh mio di full diamond Oh mio di full diamond Accanto a me Oh mio dio Non ti prego Dai dai che forse Rai scattare un pochettino E sparate in più di più Non è vero Mi uccide tantissimo Mi uccide tantissimo Non ho blocchi Non ho blocchi Non posso scappare Non posso fare nulla Posso tanto bovu Spammare Posso bovu Spammare e basta Dai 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 No mi ha ucciso Ma dai Ma full diamond Shoppato però Ma che schifo Ok ragazzi Ultima partita Siamo nella mappa villa Perché la mappa villa Non ci piace tanto E ovviamente ragazzi Ne abbiamo perso due Cercheremo di fare Una roba decente Con la terza partita Che appunto Speriamo vada bene Allora intanto io qui Nella prima cesta Vedo il nulla praticamente Ok un po' di armature Che comunque è sempre meglio di niente Ma nulla Poche parole Jaco invece te Più o meno cosa hai trovato Dai esprimiti Allora io ho trovato un cazzo E Proprio niente No forse un enderpearl Ma tu hai scioppato Qualcosa di OP Oppure no Giusto per sapere Eh allora Eh aspetta Ero un pignetto Perché uno si è tippato subito Per uccidermi Fu il diamante Ma io ti ho buttato giù Ovviamente Ovviamente Io non ho comprato un cazzo Voglio ricordare che non ho comprato un cazzo Ah vabbè Se mi dite ancora sciopponi di merda Mi metto il dito nel naso Comunque tu dove sei? Eh c'è un invisibile al centro Fidati c'è un invisibile al centro Oh c'è uno che mi sta buttando la roba No veramente Invisibile indovina chi è Ok l'ho visto che corre Ma no Vado a suicidarti Perché? C'è un ramuscello in mano C'è un ramuscello in mano Cosa? Che sei suicidato scusa? Ma uno mi ha dato la roba e sei suicidato Ha fatto bene dai L'ha fatto L'ha fatto per te Ma no Ma non Così mi Apprezza il gesto Non lo so Comunque siamo veramente attenti eh Qui c'è un lezzino E su anche chi è Guardate È vino Esatto E lui sicuramente Minchia vino però Scioppa di meno eh Madonna Aspetta un attimo Io qui guardo No ok non c'è nulla nelle ceste di buono E secondo me Sono al centro Però sono shiftatissimo Tipo e sto andando lentissimo Perché non voglio che nessuno mi veda Voglio vedere dove sta vino E ucciderlo Jaco nemmeno dietro Nemmeno dietro Uccidilo male Ma vuole fare team E uccidilo lo stesso Dai man Oh devo uccidere a tradimento io Oh è accanto a voi Accanto a voi Visto che correva accanto a voi Jaco stai attendo a che ti butta di sotto Eh no ma dai Che palle Oh questo qua Dov'è Dov'è Non ti vedo più Dove sei finito te Oh mio dio Vaffa culo Mi attacchi Mi attacca questo qua Ok bravo bravo L'ho ucciso Ok Allora Considera che al centro c'è sempre un invisibile Ok sta piazzando delle cose ho sentito Mi sa che No no questa qui Questa qui è difficile Questa è difficile Perché so già che L'ho scippato tutto Guarda guarda Io non so minimamente dove sia ora A 10 secondi Sei messo l'armatura Sei messo l'armatura Vabbè Erano due invisibili oltretutto Guardali guardali Si stanno scannando tra di loro Aspetta Gli uccidi tutti e due Aspetta Man man ok No man Man ferma Man ferma Man man Fai schifo Aspetta No fermati Sta legando tutto Aspetta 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 Man di quanto sei leggo Ma fermati Sei tutto full diamond Fai schifo No beh che l'ho trovata io Stai zitto Aspetta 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 Allora Aspettami un attimo Mi fai mettere In modo l'armatura Che anche io ho un pezzettino full diamond Che ho trovato in una ceste Almeno potete farlo un minimo equilibrato Ecco Ovviamente tutta roba Leggissima No Iaco Guarda quanto sei lezzo Ma non ti fai un po' schifo Seriamente Guardati Guardati Sei una merda Sei una merda Iaco Cosa Fai schifissimo Disse quello che Si è nascosto per tutta la partita Ma non ero l'unico Eravamo tre Mi hai attaccato Mi hai attaccato Io non ero io Mi hai attaccato No no Anche tu mi hai attaccato Fiditi non ero io Fiditi Di la verità Di la verità Devi soltanto morirci Devi soltanto morirci Questa questa è una partita Ma quanta vita avevi scusa Eh eh Mi avete attaccato in tre A turno No io veramente te lo giuro Non ti ho mai attaccato per tutta la partita E il video lo dimostrerà Ok ragazzi Ho fatto tre partite Tre partite legzissimi Ovviamente il canale di Iaco Lo trovate in descrizione Questo è un altro Veloce insieme ma va bene Così spero che il video vi sia piaciuto E devo Ciao a tutti Ciao